Il hadith di Abu Huraira, che Allah sia soddisfatto di lui, mette in luce l'importanza dell'intelligenza emotiva, del controllo di sé e della comprensione del vero significato della forza, aspetti di grande rilevanza nell'attuale mondo. In un mondo in cui i conflitti, sia personali che collettivi, spesso scaturiscono dalla mancanza di autocontrollo e comprensione, questo hadith fornisce preziosi insegnamenti. Secondo questo hadith, la vera forza non sta nell'imporsi sugli altri con la propria forza fisica o emotiva, ma consiste nel saper controllare se stessi, specialmente nei momenti di ira. Alla luce di questo hadith, la vostra forza dovrebbe permettervi di gestire le emozioni con abilità, soprattutto quando siete arrabbiati. Se riuscite a controllarvi quando sorge l'ira, ciò rappresenta la vera forza. I ricercatori hanno esaminato questo aspetto utilizzando vari metodi, tra cui interviste a detenuti, esami psicologici e analisi quantitative dei rapporti di crimine. Alcuni studi dimostrano che un numero significativo di crimini non è premeditato, ma viene commesso in momenti di intensi scoppi emotivi, quando il controllo di sé è diminuito. Analogamente, molte questioni sociali, come la violenza domestica o i conflitti politici, riflettono situazioni in cui le persone agiscono in modo impulsivo ed emotivo senza autocontrollo. Se adottiamo i principi di questo hadith, possiamo proteggerci e proteggere gli altri da una vasta gamma di problemi. In sintesi, questo hadith sottolinea l'importanza dell'intelligenza emotiva e del controllo di sé. Ci insegna che la vera forza sta nel controllare le emozioni, specialmente l'ira, e non nell'usare le emozioni per nuocere agli altri. Applicando i principi di questo hadith, possiamo affrontare in modo più efficace varie sfide e conflitti, promuovendo una società più armoniosa e pacifica.